La notte era una splendida canna di giunco. I suoi provvisori accecamenti erano di giunco. I suoi averi scappavano dalle mie mani. Le sue filantropie anche erano di giunco. O potessi avere la leggerezza della prosa o di quell'inverno che fu così ben racchiuso fra i tetti impiantati. Questa strada d'inverno è come se qualcuno l'avesse saccheggiata. O potessi realizzare la rissa degli angioli indovinati tra le colonne vertebrate, così come la strada precipita senza segno, senso per un vuoto putiferio, per un mistico soliloquio. Amelia Rosselli 1930-1996